Giori, quattro salori, partita, meno due, Barcellona. La tripla, meno tre, 8-7, 8-8. Graves, repitoso Graves, 90, 8-7, 38 secondi, 38 per la posizione, e quattro secondi in più dal chilometro ufficiale, la tripla, 90 pari. Giori, Gioris. Overtime. Da Lander Jovi Thomas Si prende la responsabilità del pareggio Ha portato fuori in lungo Vediamo se va Nel 1 contro 1 A scaricare per me Non va Hardin Il contropiede Segna Senza subire fallo E porta avanti Barcellona Quando sta cominciando L'ultimo minuto del supplementare E avanti Sigma 95-94 Hardin 35 Recupero di Green Segna e subisce fallo Per dubirsi in vita alla calma Il presidente Bonina Che era schizzato in piedi In panchina Canestro non facile Perché il fallo era forte 30 secondi Da Lander Sbaglia Poi rimbalzo difensivo Che vale Le mani sulla partita di Barcellona 99-94 19-17-10 101 101 Più 7 L'allungo Della formazione Barcellona A inho di 20 secondi Con un parziale di 11 a 4 C'è la tripla 11 a 7 il parziale A 10 secondi e 5 decimi dal termine 12-2 13-97 Non va Arul Ronda 3 secondi Prova Finisce qui 103-97 E in vetta al campionato C'è Barcellona